E' meglio un secco il buon uomo, posso disturbarlo per un drink, caro? Oh, smamma da qui, Homer. Homer? Che è Homer? Il mio nome è Tizio Incognito. Oh, oh mio Dio, quest'uomo è il mio so sia perfetto. Oh, quel cane ha la coda a ciuffetti. Qui, ciuffetto! C'è qui, ciuffetti, ciuffetti! C'è qui?